Due anziani di Santo Stefano di Camastra per l'Inps erano ciechi assoluti, in realtà non avevano alcun problema di vista. I loro occhi consentivano di camminare, guidare, potare le piante, contare i soldi, leggere avvisi e superare qualsiasi ostacolo gli si presentasse per strada. I due anziani di 79 e 67 anni, uno dal 2008 e l'altro dal 2009, hanno percepito dall'Inps pensione di invalidità e indennità di accompagnamento per un totale di 125.000 euro. La truffa è stata scoperta dai carabinieri del nucleo operativo della compagnia di Santo Stefano di Camastra, che hanno denunciato i due anziani e 13 medici. Entrambi i falsi invalidi sono stati ripresi mentre camminavano con disinvoltura, facevano acquisti. Il più anziano dei due è stato ripreso anche mentre parcheggiava un'auto, potava un alberello ornamentale e dava indicazioni ad un artigiano su come voleva venissero realizzati alcuni lavori. Il più giovane dei due invece ogni giorno usciva con il proprio cane che portava al guinzaglio e guardava attentamente a destra e sinistra prima di attraversare la strada. Per rendere più credibile la sua cecità camminava con un bastone da passeggio, che in realtà non gli serviva per saggiare gli ostacoli, ma fungeva da diversivo agli occhi della gente. L'uomo è stato ripreso dai militari mentre leggeva un avviso sulla porta d'ingresso del proprio appartamento e contava i soldi ricevuti di resto al supermercato. La truffa non sarebbe stata possibile ovviamente senza la complicità di 13 medici, che con ruoli e funzioni diverse avevano attestato la loro disabilità e per questo sono stati denunciati. Tutti gli indagati dovranno rispondere di truffa aggravata in concorso. Per 12 medici inoltre si aggiunge anche il reato di falsità ideologica commesso da pubblico ufficiale in atti pubblici, mentre a uno di loro viene contestato, in aggiunta a quello di truffa aggravata, il reato di falsa perizia. In carabinieri infine su disposizione del GIP di Patti hanno sequestrato libretti postali di risparmio, beni immobili e terreni intestati ai due falsi ciechi.